Non poteva mancare lei, Teresa Rocco, ciao. Ciao tesoro, come stai? Tutto bene, grazie a te? Benissimo, molto bene. Allora, che novità mi racconti? Ma tutto bene, finalmente le giornate si sono allungate, vedi, già questo ti porta a tenere un umore decisamente migliore. Tutto bene, tesoro, tutto bene. Quando si parla di musica si sta sempre bene, con le Tu lo persone sai. adatte, con le persone giuste si sta sempre bene. Sì, poi accantiamo Napoli, non può essere diversamente, no? Vuoi la location, vuoi tutti gli incontri che si fanno con gli amici, quindi è anche questo un motivo di stare bene insieme. Piacevole, sì, quella mezz'oretta. Antonio Paciello, che è tutto un programma, per cui... Allora, Terry, che cosa ci fai ascoltare? Tu Cucchill e io Cucchill. Una canzone bella, solare. Sì, Eh sì. va bene. E vogliamo fare tanti auguri a tutti gli innamorati? Sicuramente sì, perché si approssima San Valentino. Sì. Io lo seguo da una vita, sai, perché io sono nata il 13. Ah, quindi... Quindi il 14 sono nata a cavallo E dell'amore. quindi in queste puntate ti facciamo tanti auguri anticipati. Grazie mille, grazie. Allora salutiamo il nostro pubblico, riascoltiamo questa bellissima canzone qui a Cantiamo Sì, Napoli. e ricordiamo sempre che Sempre noi siamo quelli di Cantiamo Cantiamo Napoli. Noi ingoppano fila, stamma a caga quasi pronta a si spazzare per fare care che sti bugie e sotto la pelle. Tu senza coraggio per spiegare, ti trema la voce per parlare, ti surano che sti parole con masti in mano. Motorica verità, io sono pronta alla lucca. Tu stai con che? E sto con chi? Tu tutti i giorni pensai se tu cerca che, e cerca chi? Esageratamente si mi sporca fuori a rinde. T'ho viste camminare, mano in mano per la città, come a due innamorati e la nome e cuore. Non potevi immaginare che ci stavo pure là e facevo con te stesse cose. Tu stai con chi e sto con chi, senza nessun pentimento ma sto meglio prima. Tutte sere prima ci ha dormito, tu girava a parte là e mi girava a parte qua. Indifferente, quando ti imbrogliava mi chiamava un uomo suoi voleveri, cercavi di giustificare